nei vostri occhi. E quanta gente ci sta. Buongiorno a tutti, bentornati a Liberamente, variazioni e scorribande qui su Radio Libertà. Allora, come vi ha anticipato da par suo il nostro Sammy Varin, noi qui a Radio Libertà da oggi facciamo un avvicinamento eterodosso, diciamo, come ci picchiamo di essere, all'8 marzo, alla ricorrenza di domani, che diciamo nella vulgata passa come la festa delle donne, e quindi un momento per, come dire, scambiarsi mimose o al massimo indire l'ennesimo sciopero generale sulla disparità di genere, come accade appunto domani. Quella giornata però nasce come giornata dei diritti delle donne, cioè nasce come rivendicazione di diritti violati di persone concrete in carne e ossa, non come festività e scusa per andare a farsi un aperitivo sostanzialmente. E allora se noi la focalizziamo così, cioè se prendiamo questa giornata nella sua serietà e nella sua storia, scatta una domanda immediatamente conseguente, cioè oggi, anno 2025, sono violati dei diritti delle donne da qualche parte del globo? Altro che purtroppo è la risposta. Cioè questa domanda ci fa piombare nella domanda: in quale civiltà sono violati i diritti delle donne? E scomoda, diciamo, allora la questione che Oriana Fallaci, una grandissima donna, battezzava scontro di civiltà, perché non in tutte le civiltà le donne sono riconosciute in quanto soggetti portatori di diritto. Spoiler: i diritti delle donne sono violati non nella brutta, sporca, colonialista, infetta civiltà occidentale, no, sono violati oggi pesantemente, quotidianamente, in altre civiltà, principalmente nella pseudo civiltà della Sharia, nella civiltà islamica, islamista radicale, dove la donna è un soggetto giuridicamente, moralmente, ontologicamente inferiore all'uomo. E questo è, come dire, il vero elemento su cui riflettere se vogliamo prendere sul serio questa giornata. Allora noi ci proviamo, e come sapete ci proviamo con la storia di un uomo, perché nelle civiltà come quella della Sharia, in cui i diritti delle donne sono violati, se un uomo lo ricorda, ovviamente viene perseguitato. Stiamo parlando del cantautore iraniano Mehdi Yarrahi, che ha scritto questa bellissima canzone, Rosarito, che in italiano significa il tuo velo, dove invitava le sue amiche, le sue coetanee, le ragazze iraniane a togliersi l'hijab, a liberarsi da questa prigione fisica e simbolica e andare incontro alla loro libertà. Ovviamente questa canzone è finita attenzionata nel mirino della polizia islamica, della polizia morale del regime degli ayatollah, e quest'uomo è stato condannato a 2 anni e mezzo di galera, e nei giorni scorsi gli hanno inferto 74 frustate come pena per questa canzone. 74. Tra i versi di questa canzone citiamo solo: togliti il velo, il sole sta tramontando, togliti il velo, lascia che i tuoi capelli svolazzino, non aver paura amore mio, ridi, protesta contro le lacrime. Ecco, questo è un grande inno libertario di un uomo coraggioso, di un eroe della libertà, che ha composto questo inno per quelle eroine della libertà come le sue coetanee iraniane, che sono rapite, arrestate, torturate, uccise, spesso uccise perché non mettono il velo o lo mettono male. Ed è per questo che da oggi fino a mezzanotte dell'8 marzo ad ogni ora manderemo la sua canzone per prendere sul serio la giornata dei diritti delle donne. Signore e signori, ecco a voi Rosarito. Per celebrare la giornata della donna, Radio Libertà trasmetterà ogni ora fino alla sera dell'8 marzo Russarito, il tuo velo, il brano che il cantautore iraniano Mehdi Yarrahi ha scritto a sostegno delle proteste in Iran del 2022, in cui invita le donne a togliere l'hijab. A causa di questa canzone, Mehdi Yarrahi è stato condannato a 2 anni e 8 mesi di carcere e nei giorni scorsi ha ricevuto 74 frustate. Noi sosteniamo una vera battaglia di libertà contro la vera violenza e il vero patriarcato. رو سری تو در بیار آفتاب داره غروب میکنه رو
سری تو در بیارت تو هوا رو خوب میکنه رو سری تو در بیار موهاتو باز کن عشق من نترس بخند به گریه اعتراض کن رو سری تو در بیار موهاتو باز کن عشق من نترس بخند به گریه اعتراض کن رقص خوشه های صبح بغض من تمام موی تو خیس میشه صورتم میرسم به آرزوی تو رو سری تو در بیار هوا رو صاف کن عشق من نترس برقص به بوس اعتراف کن رو سری تو در بیار هوا رو صاف